Siamo con Nicola Ramundo, presidente dell'Osservatorio Cittadino Contribuente. Parliamo di 730. Quest'anno si potrà scaricare il modello precompilato online, ma insomma si va incontro ad una serie di complicazioni. Sì, innanzitutto la prima complicazione è quella che il cittadino avrà l'onere di scaricarsi dall'Agenzia delle Entrate, quindi dal fisco, direttamente la dichiarazione. Questo complicherà tutta una serie di situazioni per il contribuente, perché dovrà essere informato su quelli che saranno poi gli sviluppi di questo cartaceo che lui dovrà stampare ed eventualmente, se non dovrà integrarlo, per esempio con le spese mediche, con gli oneri deducibili, lo può inviare direttamente all'Agenzia delle Entrate per avere l'eventuale accredito o addebito d'imposta. Direi che più che il fisco 2.0 siamo al fisco 000. Più che un'agevolazione è una complicazione, più che una facilità è veramente abbastanza improbo per un qualsiasi contribuente poter riuscire a fare una dichiarazione in santa pace come erano le promesse ormai disattese da parte del governo. Innanzitutto entro il 15 aprile riceverà, sempre che abbia la possibilità di aderire col codice PIN all'Agenzia delle Entrate, dovrà scaricarsi il suo modello dove saranno indicate le sue generalità, il codice fiscale, il datore di lavoro, i contributi piuttosto che il reddito avuto. Non sappiamo neanche se riusciranno a mettere le rendite catastali e quindi l'abitazione o gli interessi sul mutuo. Tutto il resto che dovesse non esserci, e quindi chiaramente tutti gli oneri, penso per esempio alle spese sanitarie, penso alle spese delle tasse scolastiche, universitarie, alle spese funebri, alla successione, insomma tutto quello che è l'onere che di solito il contribuente detrae dalla dichiarazione dovrà farselo compilare, se non lo fa se stesso, direttamente o da un CAF o da un professionista abilitato. Questo comporterà il rovescio della medaglia, nel senso che molti professionisti e molti CAF forse non riusciranno neanche a fare la dichiarazione perché sarebbero sprovvisti di una polizza assicurativa che li copre da eventuali danni o errori che dovessero incorrere nella compilazione dello stesso. Per cui aver rovesciato sul professionista o sui CAF abilitati tutto l'onere di un errore che probabilmente potrà anche esserci, vista la mole di attività e di lavoro professionale che dovrà svolgersi, è veramente assurdo, ed è assurdo e anticostituzionale richiedere agli stessi l'imposta che avrebbe dovuto pagare il contribuente e che invece tamblè dovrà pagare il professionista. Attenzione poi alle possibili sanzioni. Sì, le sanzioni saranno molto dure e molto forti, ecco perché noi consigliamo ai contribuenti di stare molto attenti quando compilano il 730 agevolato, come si suol dire, di oggi, nel senso che se non si è capaci di poter mettere bene tutti gli oneri, di non poter incasellare bene tutte le spese, conviene magari con un piccolo sacrificio economico rivolgersi a chi è competente in materia per essere sicuri che quantomeno la dichiarazione possa essere inviata in maniera tranquilla. Sostanzialmente si scarica nuovamente tutta una zavorra fiscale e burocratica sul cittadino.